E cosa aspetti non t'avviaste la storia qui e l'ora di Yuga. E l'ora d'Ampara. Perché è l'ora di Sabiantoni. Allez, giochiamo insieme. Salute a tutti, ringraziamovi se con noi non t'avvia stella felice di ritrovarvi e una giocata insieme ai Sapientoni. Attenti stasera, due belle squadre. Salutiamo i guardiani isolani, Ancu, Sofì, Nicola e Fred. Salute. Salute. Come andiamo? Tutto va bene? Tutto va bene. Due parole nella squadra di guardiani isolani. Perché i guardiani isolani prima di tutto? E perché mica? Voilà. Au suivant. Hai fatto vedi per questa questione qui. Vai, due parole nella squadra. Siamo una squadra d'amici che così veniamo a passare su una stonde di piacere, parere. Chi è il vostro mestiere? E io sofrologo, psicoterapeuta e danno i curazioni energetiche. Dunque, lo stress non conoscete mica? No. No, tutto va bene. Tutto va bene. La zenitude fa so... abbastanza. La squadra di Pumonti. Patrick, Cece. E come ti un naso, Cece che mi ha parlato della squadra. Ma qual è? Pumonti è una culta di cantatori, o principio. Cerchiamo di intervenire in certi serati e poi cercare di fare qualcosa in giro alla lingua, alla tradizione e al canto. E Pumontincu più particolarmente. Infatti, beh. Allora, salutiamo a me Sabientone, a me. Patrizia, Catacega, salute. Buonasera, salute. Abbiamo parlato di Lucky Luke Cascabè, ma la giocata a Raffica. Allora, Raffica, è semplice, ci vuole rispondere il più presto possibile. Attenti, ascoltate le domande, pigliate non tu funzo e dopo rispondete. Rispondete beh, pigliate 20 punti. È detta. Allora, prima domanda. U Favalello, Alando e Sermano facciano parte dell'antica pieve di Alando. Sermano, u Favalello, facciano parte dell'antica pieve di Odio. Risposta 1. No, non è mica una trappola. No, non era mica una trappola. No, binara dopo a trappola. Aspettate. Un'altra domanda. Questo personaggio comico inglese è stato interpretato da Rowan Atkinson. Manco il tempo di dire il suo nome. La sua casata. Rowan Atkinson, chi era? Mr. Bean. Mr. Bean, risposta 1. Bravo. E Mr. Bean, Laurent, on aveva aiutato anche in un James Bond con Sean Connery. E al principio della sua carriera. Mi pare. Bien. Uso fagiolo. 20 punti di più. Ha cantato gol, il mio fiordaliso è Mediterraneo. Ah, già ti rilasciamo. Che è passato di nostra parte. È appena stanco. Mi dite? Felice di sicuro. Feli. Salutiamo a Feli. Feli Travaglini. Feli uso nome artista, Felice Travaglini uso nome della vita. In Moscou. Sta piazza famosa è un luogo dove si trova. Posso vedere? Chi c'è al mondo? Dove si trova il Kremlin, il mausoleo di Lenin. Parliamo di a Piazza Rossa.
Risposta una. On t'applaudit. E due squadre, no, via un via di amico, tu, no? Via un funzo con via di amica, no? No. Il primo che si accende, glielo capitato primo, via di Anibe, i funzi. Vinchietta di mica. Ma mi si pare che va di un annunciato io. Ho parlato troppo io. All'infuria. Bon. Ascoltate bene, l'ultima domanda di Sarafica. Bon, conoscete la risposta. Dice o proverbio, i parenti hanno picchiato i primi. Ha giusto. Mi dite? I parenti ma non mi scappa, scusa. No, ti scappa. Aspetta. No, non aspetto più. Cercate a rima. I parenti Boh, allez, no, troppo tardi. I denti. Boh. C'è chi volevi su proverbio, su detto qui, i parenti i denti? Chi finalmente la parentia si misura forse di più a vicinanza, diciamo, della solidarietà che ha qui da Usango, forse. D'accordo. A Ligiaria così è, Ni mica questione di radiche, no? I parenti i denti, no? Sì. Normalmente ho bisogno, penso che gli è più un affare così, ma dopo. Bon, ma per ora siete in testa ancora 80 punti, guardiani isolari. Allez, giochiamo a varia via. A varia via, una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte, riflettete appena. Rispondete bene, così biglietti 20 punti. Ma se vi sbagliate vi cacciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. E ora cominciamo ancora a squadra Pumonti. Prima domanda di Savaria Via. In dove era collocato in Corsica l'unico campo di prigionieri politici durante la seconda guerra? Allora, tra Prunelli Viumorbo, Asco o Sant'Antonino? Asco. No, c'è mica bisogno. In dove era collocato l'unico campo di prigionieri politici durante la seconda guerra? Asco. Mi dite Asco. E io vi dico Prunelli di Viumorbo. Io quando l'ha detto Asco mi si pare di avere in mente un ritratto di questi prigionieri politici, ma forse non era mica lui. Mi pare che dove sia stato Roku, contrariamente a ciò che tu si dice, dove erano collocati i pochi giudei che erano... Ecco, forse sì, perché abbiamo preso un ritratto. Dunque l'OVRA, dirà l'Opéra l'OVRA, œuvre de vigilance et de répression de l'antifascisme, e di da su campo qui che l'usine scappato o abone di Paul Giacobbi, che si chiamava Paul Giacobbi. Dunque, allez. Un resistente. Tocca a noi, guardiani isolani. Fra queste 3 tecniche di nudo, di natazione, quale è a più lestra? Allora, a più lestra, a più rapida, tra o papillon o a varfa, la digeremo in corso, o gros, le nudo libero o a brassa, a ranocchia. Le crawl. Risposta buona. Allez, credo che di Manodu dell'uomo che tiene il ricordo in un mondo di 50 metri. 20 punti di più, tocca a noi. In Grecia e in Turchia, chi è un comboloi? Allora, tra un ballo tradizionale, una specie di padernostro, o allora un dolce a pistaccio. Une danse traditionnelle, une sorte de chapelet ou une confiserie à la pistache. Mi dite? Paternostro. Un paternostro. A Zapia c'è visto che l'hai fatto così. Risposta buona. Allora, ma diritto ai specialisti dell'antistress, posto che penso che tu hai giochi lì, di mica un padernostro ben prega, ma piuttosto per cacciarsi appena lo stress.
Guardate che i nervi, vedete? Io là di bei abbiantoni perché come li mannerbano, preferisco. L'ultima domanda di Savariavia. Ha cacciato poco fa il suo ultimo e terzo dischetto, chiamato Una mani. Parliamo di... Allora, di Patrizia Boli, di Jean-Pierre Marcellesi o di Jacques Fagianelli? Marcellesi, non so mica così Fagianelli. Come si chiama o di dischetto? Una mani. Una mani. Un matin. Marcellesi. Senza essere sicuri, Marcellesi. Boh. Meggello. Cyril Drou, Grand Corps Malade, Manu Katché, e poi di nous, quale di nous, basta, on è pochi artisti così famosi che suonano Gunello. E a Soliello qui, dopo varia via, ha 20 punti e sono in testa con 140 punti. E stasera in un pubblico abbiamo da salutare a Fior di Vita, a Fior di Noisetti, potete sciacquare a Fior di Vita. On découvrir les pratiques énergétiques et autres approches holistiques. Ed etta, giughiamo a Trappola. A Trappola, se domande preparati dai nostri candidati, un bel momento normalmente, ma cominciamo ancora a squadra Pomonti, di a vostra Trappola. Allora, il y a des polyglottes? Dipende di glotte. Perché c'ho trovato le parole di sta canzone a cui su testo qui, Voilà, bonne... Et dopo cantare, benitez, voilà. Bonne lecture. Oui, alors. La chanson di Caden, Forse con giorno scioperà la mano di Caden. E? Caden. Ma ci vuole trovare e parole o un titolo? E parole, o titolo e Se lo contaggi, diremo tutti insieme, forse con giorno scapperà. E? Van un front. Oui. Chi ribondi da Marinda. È scritto qui, ma non capisco nulla. Yeah, Con chi ribonda la linea là. Da Marina. Da Da Marina. Catena. Da Marina. Ah, è letto da Marina. Ah, da No, Marina, mi detto catena. Buon catena, chiama Allez. Gialesi. Risposta buona. Allez, ascoltiamo, se le chissà qui. Une ambiance de folie ce soir. Bon, allez, tocca a noi. Bon, non ci vuole mica legge, ci vuole a figliula. E trova in due esemi. Se riconosciti sul loco o no? Il ritratto è stato pigliato ieri, Telefonino. C'è una risposta. Qui on se manque à peine ai vostri loghi, d'après sa mère. Manco un'idea. L'isola. L'isola. Parchi l'isola. L'isola cosa? L'isola. No, ma parchi, che ti riconosciuto. I palmi, c'è una statua. Proviamo, so come. Non posso dire che bravo. Beh, Infatti c'è una vicinica, ma dall'Occivoni.
ha riconosciuto tipo che chi. È l'arcimissiao di Bravo, l'isola rossa. Jean-Claude Accoia. Allora, Sarà. Parentalon. gli è appena di punti così, 60 punti quantunque, ma sono sempre in testa ancora, 180 punti. Ma tu puoi scambiare un cusciapo a capo. Allora, un sciapo a capo, 4 indizi, Al primo indizio, tu hai un'idea, picchiate non tu funzo, fate una proposta, vi potete sbagliare, ma pigliate 60 punti. E poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Ascoltate il primo indizio per trovare su personaggio, anche Patrizia. Ai mogon patrioti li viaggia assai a Corsica, appena troppo d'altronde, ma all'ebigamea era un po' gusolo. Ha avuto un destino famoso e eccezionale. Se hai una Dunque, proposta. ai mogon patrioti, li viaggia assai a Corsica, e anche appena troppo. Ma all'ebigamea, tanto era appena solo io. E dunque ha avuto un destino famoso e eccezionale. Una proposta o no? No? Manca ora. Allora, un altro indizio per 50 punti. In Aligiani sono principiati more gloriose. Che ho scoperto che era di sangue turchino. In Aligiani sono principiati more gloriose. Che ho scoperto che era di sangue Qui ha turchino. scoperto che era di sangue turchino. In Aligiani. Tiador, Re Tiador. Tiador di Neof. Di Neof. Per chi? O sangue turchino. Aligiani, sangue turchino. Teodor de Neof e Dielo. Bravo. C'è si dice da dire ora. Allora, Teodoro, parla di Gina Penaoide. Incoronato in Aligiani, da Diaginto Bauli, lo scontro si era fatto in Livorno, e dunque Teodoro era incaricato di un conte, l'annovatore incaricato di andare a fare tra l'Europa e a diventare a Corsica. Sei a José di Areali in Cervioni. Ecco. Da chi sa che lo scudo di Cervioni porta una corona che lo so, di regola. Dunque è stato... Se si parla a Monda di Paolo, è vero che da un'idea così, l'idea dell'università è a Zoia. Nanza di Paolo è mettissima in piazza. L'università è stata un'idea di Dando, si doveva sviluppare di nuovo commercio, ribobola a Corsica, è stato 8 anni, ha regnato 8 anni, poi dopo è morto, quantunque è stato prigioniero in Inghilterra. Sarebbe stato contro la pena di morte all'epoca, che era un anacronismo, dice che la pena di morte era il polmone o la barbaria. 8 mesi, ha detto 8 anni, scusate, 8 mesi. Infatti era nobile andacciano a tempo. È qui. Contunque c'è 140 punti. Contunque, bravo. Ma i nostri sapientoni stasera sono quelli di squadra di guardiani isolani, bravi. E vi posso dire che stasera c'è un livello. Boh, è fatigato, allez. A rivincita, le ti lava o no? Se ti dà consenso, fa una rivincita, se ti dà consenso o no? Bon, allora regali per tutto il mondo, allez. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco, attenti che...
e arriva la rete e basta. Ma a proposito dei seri, per rivincita, se siete consenti avremo Ma risposta è seria a dire. avremo con piacere, c'è stato un livello stasera. Voglio ringraziare dunque due belle squadre, un pubblico ben inteso e a me sabientone a me, Patrizia. Buonasera. Basterà per stasera, da qui una stondetta l'informazione in alta via Stella e noi ci ritroveremo da qui a poco, allora ciao. Venite pure. Bravo.